E a produttore, e al centro della scena, che inizia a ruotare su se stessa, ad ogni giro di danza sul suo volto scorrevano i volti di tutti i dèi e tutte le dèi, e dentro il lui si che sentì, e da che gli s'apriva rappreso in cielo, soffiavano denti dal mare, e carichi di piani, salivano i silenzi dagli inferi, e quando danza, prende la nuova, e ogni vita, la bea cominciò a ruotare velocissimamente, e con gli occhi che le ridevano si avvicinò alla ragazza sul suo porto correva nel luogo di tutto la dea